Terza corsa, premio Bitrobeamo. Sono cavalli di 3 anni non vincitori di 14.000 in carriera, sono in 10. 1 Benedetta Jet, Roberto Vecchione, 2 Baia dei Greppi, Manlio Capanna, 3 Brexit Baba, Francesco Pettinari, 4 Beverly Jet, Maurizio Cheli, 5 Bruno del Brenta, Marco Volpato, 6 Beta Wise S, Antonio Greppi. Questa è la prima fila. In seconda 7 Battisti Griff, Andrea Farolfi, 8 Best of Dream Trio, Marco Stefani, 9 Brunita Caff, Lorenzo Baldi, 10 Boyciak SM, Alessandro Gocciadoro. È proprio di galoppo Boyciak SM. Intanto parte piano Benedetta Jet, velocissima, come in falsa partenza in sgambatura. Beta Wise S parte fortissimo e prende il comando con Antonio Greppi. Poi vediamo, ma si butta di galoppo a metà della prima curva, quindi rimane davanti Beverly Jet. Numero 6 Beta Wise Brexit S, Baba. squalificato. Tanto 15-2 i primi 200 metri, avanza al largo. Vediamo il numero 5 di Bruno del Brenta con Marco Volpato e passa al comando, ma subito viene attaccato da Brunita Caff. Corsa molto movimentata, ha già cambiato 3 battistrada, 15-3 retta di là, 30,5, si sentono urle nel gruppo con Marco Volpato in vantaggio su Brunita Caff. C'è la terza ruota di Best of Dream Trio, mentre Roberto Vecchioni è spostato con Benedetta Jet e si è messo in schiena a Brunita Caff. Gruppo compatto, 600 metri in 45,5, 15 la curva, passaggio davanti alle tribune, in vantaggio Bruno del Brenta affiancato da Brunita Caff, poi l'altra pariglia con Beverly Jet, Benedetta Jet e quella con Brexit Baba e Best of Dream Trio, poi Boyciak SM che si è ricongiunto. 1,15,6 la media finora per il primo giro, percorso in 1 minuto e 5 decimi. Ora siamo già al paletto del chilometro in 1,16 scarso, con Brunita Caff che fa sul serio e va a pressare in maniera più decisa sul battistrada. Sembra già sul punto di poter passare, la sua schiena però è sempre presa da Benedetta Jet che ora sposta al largo, viene via cattiva la figlia di Marajà. Intanto Brunita Caff non ha ancora completato il sorpasso perché cerca di riorganizzarsi Bruno del Brenta lungo la corda, ancora tutto da giocarsi. Vediamo avanzare anche Best of Dream Trio, gruppo compatto con Benedetta Jet che ha preso la meglio ma deve arginare l'attacco di Marco Stefani con Best of Dream Trio. Ultimi 100 metri, insiste Marco Stefani con Best of Dream Trio e passa e viene a vincere Best of Dream Trio su Benedetta Jet. Al terzo al largo Boyciak SM, di dentro Brexit Baba. 1,15,4 la media al chilometro per il figlio di Nadal Shiba, con Marco Stefani che è progredito sulla curva finale in corsie molto onerose. Ha preso la schiena dopo di Benedetta Jet per attaccarla e passare nettamente. Rivediamo coda dritta per Best of Dream Trio che viene a vincere veramente bene. Ottima seconda comunque Benedetta Jet dopo percorso al largo, mentre rivediamo la lotta per il terzo. Vicinissimi due, forse Boyciak all'esterno è riuscito a far suo il terzo posto dopo errore, ma attendiamo il giudizio del giudice d'arrivo.